dureranno più? Allora, ritorniamo a noi, la provocazione è stata abbastanza forte. Secondo lei è fattibile, un po' che rappresenta il sindacato? E comunque da che parte si può incominciare? Perché vedendo quella che è la situazione, che poi le affronta anche quotidianamente delle aziende, così non si può andare avanti. No, così non si può andare avanti, però guardate, insomma, noi siamo reduci da una giornata di sciopero la settimana scorsa, venerdì, insomma, perché... Se ne è parlato tanto poco. No, è stata un'osservazione perché Sì, vediamo quello dei forconi, che cosa la dici, legge di stabilità, dicembre. insomma, se applicata così come è stata presentata, 14, 15, 10, 12 euro, cioè zero praticamente, insomma, per cui assolutamente nessun intervento sul cuneo fiscale, quello che è stato invece fortemente richiesto dalle parti, in questo caso imprese e sindacato, insomma, perché al di là di grandi ragionamenti, l'internalizzazione delle imprese, su quale noi ci crediamo soprattutto sul fatto che la piccola e media impresa da questa crisi dovrebbe uscire avendo la capacità di mettersi in rete, insomma, e non di guardare ancora al modello piccolo e bello familiare, insomma, che molti problemi, insomma, soprattutto nel nostro Veneto ha causato, insomma. L'intervento sul piano fiscale, sull'abbattimento del cuneo fiscale, sul costo del lavoro, dovrebbe consentire una ripresa dei consumi interni, perché al di là di grandi progetti, se il Paese non cresce, non comincia a ricrescere, io non so da dove riparte l'occupazione, perché insomma, i dati sono sotto gli occhi di tutti, indipendentemente dopo che leggiamo le virgole e non le virgole, insomma siamo a milioni di disoccupati che tendenzialmente sono a crescere e non a calare, e nemmeno le prospettive nel 2014 sono positive. Noi ci confrontiamo quotidianamente con questa situazione e probabilmente anche la riforma che in qualche modo noi abbiamo ostacolato perché non ci credevamo, fatta in quel modo, fatta la sera alla mattina, fatta la cosiddetta riforma Fornero, insomma, effetti positivi noi non ne stiamo vedendo neanche uno, assolutamente, insomma, anzi, vogliamo dire, insomma, a partire dalla nota vicenda degli ammortizzatori sociali che dovevano essere universali, invece non ci sono, con tutti i problemi, insomma, di interventi anche in Regione Veneto, insomma, pesantissimi. Per cui auspicabile un meccanismo di riduzione e di intervento sui consumi. Qua però bisognerebbe capire, che credo che sia l'altra piaga, insomma, del nostro Paese, insomma, una volta che tu hai tassato i consumi, come fanno a entrare i soldi? Perché io ho avuto il dispiacere di assistere a una discussione fatta fra alcuni soggetti che si spacciano imprenditori, in realtà, insomma, rispetto all'impresa, secondo me è una cosa importante. E il giorno che siamo passati dal 21 al 22% hanno applaudito l'IVA. Chi sono costoro? Perché hanno aumentato il guadagno. Come Perché? hanno aumentato il guadagno? E non pagano l'IVA? I cavi? Cioè, No, E non pagano l'IVA? Perché non pagano? il guadagno. Cioè, qui ci servono i grandi imprenditori. questi sono i grandi imprenditori, ma forse... ha studiato al CEPU sta gente qua? non so, non credo che abbia neanche studiato, ma al di là adesso delle battute, forse guarda, io vivo in un settore, lavoro in un settore e conosco un pezzo di questo settore discretamente, che è quello che come dire, opera nel settore dei trasporti e della logistica, insomma, no? Adesso tralascio un attimo la parte del trasporto pubblico locale, ferrovie che hanno già dei casini a sé, sto nel mondo privato. Noi possiamo dare come un dato che abbondantemente il 50%, ma abbondantemente il 50% ha aumentato il guadagno con l'aumento dell'IVA. Quando prima
si parlava, la stampa sono 2 giorni che ne sta riproducendo, insomma, la questione della Komatsu, nota impresa multinazionale che toccava qualche anno fa 800 lavoratori, insomma, diretti, e appunto 50, 60, 70 lavoratori dell'indotto. Sono passati in 8 anni 8 società. 8 anni, 8 società nella filiera della logistica. Cioè, spieghiamo, la Komatsu si è avvalsa come manodopera, diciamo, come operai di società cooperative. No, la Komatsu si avvale operai diretti per la costruzione, l'assemblaggio, per la gestione di tutta la parte della logistica, che significa spedizioni di materiali, sistema, fornitura delle linee, gestione dei magazzini, ricambi e quant'altro, quella che oggi si chiama logistica, al tempo si chiamava attività di magazzino in modo volgare, ma insomma, no? E io la seguo dal tempo. 8 società. 8 società non hanno versato un centesimo di contributo, un centesimo di IVA, si sono tenuti l'IRPEF. Io potrei fare l'elenco di quanti sono questi imprenditori in Italia. Ma anche un esposto alla Procura della Repubblica? Quante? Siamo costituiti parte civile, il più grande processo cosiddetto della cricca della logistica, che ha visto 31 imputati a Padova, dove solo di INPS, che si costituisce dopo che ci costituiamo noi, per cui anche questo è un bel segnale, insomma, del Paese, dove negli ultimi 2 anni riscontrano oltre 30 milioni di evasione di INPS, tralasciando il resto. Padovani, non persone che vengono esternamente. La quantità che riscontriamo in questo settore, ma non è il 50%, è un'infinità. Allora io mi chiedo, no? Bene tutto, questi il loro abbattimento del costo del lavoro se lo sono già fatto in casa, certo, senza tante, no? Tante Chiarissimo. Allora, Coda, cosa vuoi dire qualcosa? No, proprio per Dopo questo. passo a lei. Se non la paga nessuno non c'è più il problema dell'evasione. Sì. E la seconda cosa, sapete qual è la vera tragedia finanziaria? Le aziende che chiudono, appunto, che pagano per ultimo, anzi non pagano lo Stato, pagano tutto il resto e non lo Stato, per cui mano a mano verrà fuori una bolla da quel punto di vista lì. È l'istituto del sostituto d'imposta, cioè far maneggiare alla gente soldi dello Stato, soprattutto in un momento come questo, è estremamente pericoloso, estremamente, come si dice, è una tentazione alla quale difficilmente si riesce a resistere. Presidente Lava. Sì, allora io volevo un attimino dissentire in toto da quello che ha appena espresso il nostro amico sindacalista, perché non riconosco nulla di cosa sta dicendo in termini di gente che si arricchisce e quant'altro, e soprattutto quando disconosce la piccola e media impresa. Io aggiungerei, ha detto che dobbiamo rivedere un po' il meccanismo perché abbiamo prodotto danni importanti. Io vorrei sottolineare che in questo momento chi sta sostenendo l'economia del territorio è la piccola, media e microimpresa, perché tutte quelle che le cosiddette grandi imprese stanno producendo danni di tutti i tipi. Okay? Per quanto riguarda l'esempio che lei diceva di questi fantomatici signori, che ce ne sono che fanno quei meccanismi là, però non è nella piccola, nella micro, nella media, sono quelli grossi. Allora io come cittadino penso potrei pagare anche di più di tasse se alla fine della puntata ho dei servizi degni di tal nome in termini di ospedali, di strade e anche di emanazione di norme che tutelano il nostro lavoro. Perché in questo momento, prima si accennava alle banche e quant'altro, io dal 78 che lavoro e non ho mai avuto bisogno delle banche come in questo momento. Ma sapete perché? Perché ci sono quelle realtà che lei dice, difese anche a volte dai sindacati in maniera vergognosa, le posso portare anch'io pacchi così di elenchi che danno veramente da pensare, e sono strutturati in maniera semplice,
fanno a tavolino quelle porcherie là e sta mettendo sul lastrico decine e decine e decine di aziende. Ne conosco io personalmente, nell'area del Pordenonese per esempio, c'è un'aziendetta che ha fatto 22 milioni di euro di danni sul territorio con piccoli artigiani che ci ha rimesso 200-300 mila euro, 400 mila euro, quegli artigiani che stanno grattandosi le unghie a levigar mobili e quant'altro, e questi qua hanno chiuso l'azienda. Agli artigiani è rimasto in mano un pacchetto di assegni assolutamente inutili, carta straccia, e hanno prodotto drammi familiari, drammi di aziende e quant'altro. Allora io dico una cosa semplice, dov'è la politica che difende e tutela chi lavora onestamente? Perché non ci siamo mica a sto livello qua, noi siamo... Muraro, altro che ronde padane, qua noi siamo pronti a fare le ronde artigiane per difenderci da questa situazione qua. Allora, dico un'altra cosa, sempre con dovuto rispetto, sa, ci mancherebbe, dico un'altra cosa. Viviamo nel mondo delle imprese edili, del comparto casa e quant'altro. Allora, è diventata sempre più di moda non pagare. C'è la tendenza, se ti va bene, ti vengono proposte delle permute, ma dico, cos'è che costa il sistema paese? Poi magari Benetazzo potrà illustrarmi, perché io non sono al tuo livello, Benetazzo, non riesco a capire, ma non riesco a capire neanche perché non si producano delle cose che sono banali. Allora, secondo il mio punto di vista, nel momento in cui io vado a fare un lavoro e devo fare la fattura, fine mese, fattura, eccola qua. Allora il mio interlocutore si scarica l'IVA, cerca di pagarla più tardi possibile, anzi diventa eroe nazionale se non te la paga. E lui si scarica l'IVA, si scarica le tasse e io le ho pagate. E viceversa se io faccio la stessa cosa con chi non riesco a pagare. Dov'è il problema a rendere la fattura uno strumento, un documento fiscalmente inutile, fin tanto che chi l'ha ricevuta non l'ha pagata, della serie l'impresa che l'ha ricevuta non si scarica l'IVA e io non la pago, l'impresa che l'ha ricevuta non si scarica dalle tasse e io non le pago. Avrei risolto metà dei miei problemi come mondo artigiano rispetto all'esposizione che abbiamo in questo momento della banca. Allora dico, alla mattina gli artigiani quando si alzano, e anche gli industriali, per carità, non voglio togliere niente a nessuno, ci mancherebbe, dobbiamo mettere in atto tutte quelle strategie per dare un valore aggiunto rispetto a quello che tutti gli altri possono fare. Quindi inventiamo sempre qualcosa tutte le sante mattine perché il nostro prodotto sia più bello, sia più accattivante, sia più vendibile. Ma la politica che fantasia ci mette se neanche non ti propongono queste cose qua? Noi l'abbiamo mandato, un documento mandato una settimana o due fa, forse anche 3, non mi ricordo, fatto da Confartigianato San Donato, dove abbiamo fatto l'analisi del nostro territorio. E abbiamo fatto anche 5-6 propostine semplici. Che risposte avete avuto risposte? No, al momento uno ha detto bene, leggerò, e un altro ci ha ringraziato che ha ricevuto. Però diamo i tempi tecnici, siamo tutti presi dai grandi temi, intanto le nostre aziende stanno morendo, stanno soffocando sotto queste incombenze che sono vergognose. Il sistema paese costerebbe zero in totale risolverle. Magari se poi Benetazzo è così gentile di spiegarmi cosa può incrinare questo meccanismo. Tanto sentiamo anche il vicepresidente dei giovani. Cosa deve dire? Allora riprendo un attimo il discorso. Quello che io dico è se ci sono state delle azioni illegali vanno punite, punto e basta. Se qualcuno evade le tasse piuttosto che non rispetta la legge, l'unica cosa da dire che sia un'impresa, che sia un lavoratore, sono fatti gravissimi. Sono fatti gravissimi che vanno puniti. Quello che io voglio sottolineare, voglio cercare di dire è che non penso che se ci fosse un lavoratore assenteista o che all'interno dell'azienda si fa gli affari suoi, non penso che tutti i dipendenti siano così. Attenzione a non fare di tutta un'erba un fascio e di pensare che se esistono delle imprese, degli imprenditori che ragionano in questo modo, ci siano tutte le imprese che ragionano così. No. Perché noi dobbiamo salvaguardare il valore del lavoro in questa regione, in questa nazione.
unione, che non è il lavoratore o l'imprenditore, ma è il lavoro, è quell'unione che c'è tra l'impresa, tra l'imprenditore e i lavoratori, che ha tenuto questa regione in piedi per tutto questo tempo, è quell'unione, quella commistione che ha portato diversi imprenditori a suicidarsi perché non erano in grado di pagare i dipendenti, piuttosto che di avere un sacco di dipendenti che lavorano anche più delle ore necessarie per aiutare l'azienda. Quindi facciamo attenzione a non creare un attrito tra queste due forze che devono assolutamente continuare a collaborare e a lavorare assieme, perché altrimenti non riusciamo in nessun modo a uscire eventualmente da questa crisi. Per cui sicuramente se c'è qualcosa che non va punito, ma attenzione a guardare anche a tutto quello che c'è di positivo nel rapporto tra impresa e lavoratori. Questo io credo che siamo d'accordo tutti, ecco, su questo. Aggiungo una cosa, io volevo anche lanciare un po' una piccola provocazione. Noi come giovani di Confindustria andiamo spesso a parlare nelle scuole medie, scuole superiori e anche all'università. Questa provocazione io la lancio ai ragazzi delle scuole superiori quando andiamo a parlare con loro di impresa, di lavoro e a cercare di capire che cosa vogliono fare nel futuro. A tutti i ragazzi delle quarte superiori ai quali vado a parlare io chiedo: chi di voi pensa di non trovare lavoro una volta terminato il proprio percorso di studi? Almeno il 70%, in tutte le scuole almeno il 70% alza la mano. Allora, una grande consapevolezza. Sì, allora io però lancio una provocazione che può essere anche uno spunto di ottimismo o comunque un tentativo di continuare a farli sperare, e dico loro: se cercate lavoro a 5 km da casa, allora sicuramente sottoscrivo anch'io che sarete tra quel 40-50% di ragazzi che non troveranno lavoro, ma voi, gli dico provocatoriamente, avete una fortuna rispetto a me. Quando io mi sono laureato, il mercato del lavoro potenziale dove potevo trovare lavoro io era il mio comune di residenza, la provincia, per i più fortunati la regione. Attualmente, e dobbiamo cambiare questo tipo di mentalità, per i nostri ragazzi le loro opportunità sono in tutto il mondo. Come noi imprese davanti a questa crisi ci siamo dovuti trasformare e internazionalizzarci, credo che questo tipo di mentalità debba essere portato e condiviso e spiegato anche ai nostri ragazzi, per lasciare a loro il sogno del lavoro e per aiutarli a vedere il mondo com'è adesso, perché questa crisi è una crisi sì dovuta alla politica, alla mancanza delle riforme, ma è una crisi che nasce in tutto il mondo industrializzato. Cioè, pensiamo a Blockbuster, che è un'azienda americana, non è sicuramente italiana, che 10 anni fa era una multinazionale, adesso è fallita perché non è stata in grado di capire i cambiamenti di questo mercato. Per cui quello che io voglio dire è che dobbiamo cercare di rendere anche i nostri ragazzi più flessibili e più adatti a questo mondo, altrimenti sicuramente faranno fatica a restare in questo mercato. Chiarissimo. Dopo diamo la parola a Benetazzo, anche naturalmente al sindacalista che mi ha chiesto la parola, se non sbaglio, per rispondere. Pubblicità prima, pochi secondi.